Ciao Putei. E non vi conta sempre qua col mio orso, che sempre mi controlla e che dica bene storie. E questa, è quella de il can e il gatto. E allora, che era una volta un can e un gatto che viveva sulla stessa casa naturalmente. Non andava tanto d'accordo e il can grande e nobile e finiva sempre per subire. E il gatto si intrufolava da tutte le parti e dava fastidio in ogni modo al suo compagno. E quando che il cane andava a mangiare, il gatto lo precedeva sempre e che rovesciava la ciotola con tutto il mangiare dentro. Quando che stava per andare a dormire sul pezzo di coperta che aveva dato il soparon, e questa spariva sempre per colpa del gatto. Insomma, il cane era stufo di sottostare a tutte queste angherie e ha deciso di dare una lezione al piccolo birbante del gatto. E aspettava il momento che a Parona si preparava la zuppa di latte, tanto che gli piaceva a sto gatto, e ha versato dentro un po' del contenuto del barattolo che la signora teneva per i topi. Pensava altri, era una polvere bianca che sembrava che non la facesse mai. Ma sì, una volta a preparare il traneo per dare una bella lezione al gatto, il cane si era nascosto da drio e tende e si era messo a aspettare a vedere cosa che succedeva. Poco dopo si arriva il gatto e leccandosi i baffi davanti al pranzetto che lo aspettava, il gatto scominciava subito, cioè dopo, a fargli male la pancia e si lamentava per tutta la notte, povero gatteo. Il gatto, che aveva compreso ora il detto chi la fa l'aspetti, non lo ha più fatto perché non sapeva scrivere, ma gli ha stretto un patto a voce col can che gli durà, ma solo fin quando il mal de pancia gli si è passato e dopo si è smentegato e se tutto comincia come prima. Ciao Putei, alla prossima.